L'Odi mattutine, mercoledì, seconda settimana di Pasqua. O Dio viene a salvarmi, Signore, vieni presto in mio aiuto. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Sfolgora il sole di Pasqua, risuona il cielo di canti e esulta di gioia la terra. Dall'abissi della morte Cristo ascende vittorioso insieme agli antichi padri. Accanto al sepolcro vuoto, in vano, veglia il custode, il Signore è risorto. O Gesura immortale, unisci alla tua vittoria i rinati del battesimo. Irradia sulla tua chiesa, pegno d'amore e di pace, la luce della tua Pasqua. Sia gloria e onore a Cristo, al Padre e al Santo Spirito, ora e nei secoli eterni. Amen. Dividero le acque, o Dio, nel mare hai guidato il tuo popolo. Alleluia. La mia voce sale a Dio e grido aiuto. La mia voce sale a Dio finché mi ascolti. Nel giorno dell'angoscia io cerco il Signore. Tutta la notte la mia mano è tesa e non si stanca. Io rifiuto ogni conforto. Mi ricordo di Dio e gemo. Medito e viene meno il mio spirito. Tu trattieni dal sonno i miei occhi. Sono turbato e senza parole. Ripenso ai giorni passati. Ricordo gli anni lontani. Un canto nella notte mi ritorna nel cuore. Rifletto e il mio spirito si va interrogando. Forse Dio ci respingerà per sempre. Non sarà più benevolo con noi. E forse è cessato per sempre il suo amore. È finita la sua promessa per sempre. Può Dio aver dimenticato la misericordia. Aver chiuso nell'ira il suo cuore. Io ho detto. Questo è il mio tormento. È mutata la destra dell'Altissimo. Ricordo le gesta del Signore. Ricordo le tue meraviglie d'un tempo. Mi vado ripetendo le tue opere. Considero le tue gesta. O Dio santa è la tua via. Quale Dio è grande come il nostro Dio. Tu sei il Dio che opera meraviglie. Manifesti la tua forza fra le gente. Il tuo braccio. È il tuo braccio che ha salvato il tuo popolo. Il figlio di Giacobbe e di Giuseppe. Ti videro le acque. Dio ti videro e ne furono sconvolte. Sussultarono anche gli abissi. Le nubi rovesciarono acqua. Scoppiò il tuono nel cielo. Le tue saette guizzarono. Il fragore dei tuoi tuoni nel turbine. I tuoi fulmini rischiararono il mondo. La terra tremò e fu scossa. Sul mare passava la tua via. I tuoi sentieri sulle grandi acque. E le tue orme rimasero invisibili. Guidasti come gregge il tuo popolo. Per mano di Mosè e di Aronne. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito San. Come era nel principio, ora e sempre. Nei secoli dei secoli. Amen. Ti videro le acque, o Dio. Nel mare hai guidato il tuo popolo. Alleluia. Il Signore fa morire e fa vivere. Alleluia. Il mio cuore esulta nel Signore. La mia fronte si innalza. Grazie al mio Dio. Si apre la mia bocca contro i miei nemici. Perché io godo del beneficio che mi hai concesso. Non c'è santo come il Signore. Non c'è rocca come il nostro Dio. Non moltiplicate i discorsi superbi. Dalla vostra bocca non esca arroganza. Perché il Signore è il Dio che sa tutto. E le sue opere sono rette. L'arco dei forti si è spezzato. Ma i deboli sono rivestiti di vigore. I sazi sono andati a giornata per un pane. Mentre le affamate hanno cessato di faticare. La sterile ha partorito sette volte. E la ricca di figli è sfiorita. Il Signore fa morire e fa vivere. Scendere agli inferi e risalire. Il Signore rende povero e arricchisce. Abbassa ed esalta. Solleva dalla polvere il misero. Innalza il povero dalle immondizie. Per farli sedere con i capi del popolo. E assegnare loro un seggio di gloria. Perché al Signore appartengono i cardini della terra. E su di essi fa poggiare il mondo. Sui passi dei giusti egli veglia. Ma gli empi svaniscono nelle tenebre. Certo non prevarrà l'uomo malgrado la sua forza. Dal Signore saranno abbattuti i Suoi avversari. L'Altissimo tuonerà dal cielo. Il Signore giudicherà gli estremi confini della terra. Al suo Re darà la forza ed eleverà la potenza del suo Messia. Gloria al Padre, al Figlio, allo Spirito Santo. Come era nel principio, ora e sempre. Nei secoli dei secoli. Amen. Il Signore fa morire e fa vivere. Alleluia. Per il giusto è sorta la luce. La gioia per i puri di cuore. Alleluia. Il Signore regna, esulti la terra. Gioiscano le isole tutte. Nubi e tenebre lo avvolgono. Giustizia e diritto sono la base del suo trono. Davanti a Lui cammina il fuoco e brucia tutti intorno i Suoi nemici. Le sue folgori rischiarano il mondo. Vede e sussulta la terra. I monti fondono come cera davanti al Signore. Davanti al Signore di tutta la terra. I cieli annunziano la Sua giustizia e tutti i popoli contemplano la Sua gloria. Siano confusi tutti gli adoratori di statue e chi si gloria dei propri idoli. Si prostrino a Lui tutti gli dèi. Ascolta Sion e ne gioisce. Esultano le città di Giuda per i Tuoi giudizi, Signore. Perché Tu sei il Signore l'Altissimo su tutta la terra. Tu sei eccelso sopra tutti gli dèi. Odiate il male voi che amate il Signore. Lui che custodisce la vita dei Suoi fedeli. Li strapperà dalle mani degli emi. Una luce si è levata per il giusto. Gioia per i retti di cuore. Rallegratevi giusti nel Signore. Rendete grazie al Suo Santo Nome. Gloria al Padre, al Figlio, allo Spirito Santo. Come era nel principio, ora e sempre. Nei secoli dei secoli. Amen. Per il giusto è sorta la luce. La gioia per i puri di cuore. Alleluia. Quando questo corpo corruttibile si sarà vestito di incorruttibilità e questo corpo mortale di immortalità si compirà la parola della scrittura. La morte è stata ingoiata per la vittoria. Dov'è, o morte, la tua vittoria? Dov'è, o morte, il tuo pungiglione? Il pungiglione della morte è il peccato. E la forza del peccato è la legge. Siano rese grazie a Dio che ci dà la vittoria per mezzo del Signore nostro Gesù Cristo. Dio dà la vittoria ai Suoi Santi. Alleluia, alleluia. Dio dà la vittoria ai Suoi Santi. Alleluia, alleluia. Per Gesù Cristo risorto dai morti. Alleluia, alleluia. Gloria al Padre, al Figlio, allo Spirito Santo. Dio dà la vittoria ai Suoi Santi. Alleluia, alleluia. Dio ha tanto amato il mondo che ha dato il Suo unico Figlio. Chi crede in Lui non muore, ma ha la vita eterna. Alleluia. Benedetto il Signore, Dio d'Israele, perché ha visitato e redento il Suo popolo. E ha suscitato per noi una salvezza potente nella casa di Davide, Suo servo. Come aveva promesso per bocca dei Suoi Santi profeti d'un tempo, salvezza dai nostri nemici e dalle mani di quanti ci odiano. Così Egli ha concesso misericordia ai nostri padri e si è ricordato della Sua Santa Alleanza. Del giuramento fatto ad Abramo, nostro Padre, di concederci liberati dalle mani dei nemici. di servirlo senza timore in santità e giustizia al Suo cospetto per tutti i nostri giorni. E tu, bambino, sarai chiamato profeta dell'Altissimo, perché andrà innanzi al Signore a prepararne le strade. Per dare al Suo popolo la conoscenza della salvezza nella remissione dei Suoi peccati. Grazie alla bontà misericordiosa del nostro Dio, per cui verrà a visitarci dall'alto un sole che sorge. Per rischiarare quelli che stanno nelle tenebre e nell'ombra della morte e dirigere i nostri passi sulla via della pace. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Dio ha tanto amato il mondo, che ha dato il Suo unico Figlio, chi crede in Lui non muore, ma ha la vita eterna. Alleluia! Il Signore Gesù, risuscitato dai morti e apparso agli Apostoli con i segni della Sua gloria, nel Suo nome preghiamo Dio nostro Padre. Illumina il Tuo popolo, Signore, con la gloria del Tuo Figlio. Padre Santo, che ci hai chiamati dalle tenebre alla luce, accogli la nostra lode e donaci oggi l'esperienza del Tuo amore. Sostieni con il Tuo Spirito chi si sforza di costruire un mondo più umano. Fa che la giustizia e la pace regnino su tutta la terra. Donaci il desiderio vivo di servirti nei fratelli e di trasformare il mondo intero in offerta a Te gradita. Illumina con la Tua presenza l'inizio di questo giorno. Fa che tutto il nostro tempo sia scandito dalla Tua lode. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il Tuo nome. Venga il Tuo regno, sia fatta la Tua volontà, come in cielo e così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. O Dio che con la Pasqua del Tuo Figlio hai ristabilito l'uomo nella dignità perduta e gli hai dato la speranza della risurrezione, fa che il mistero celebrato ogni anno nella fede si attui per sempre nell'amore. Il Signore ci benedica, ci preservi da ogni male e ci conduca alla vita eterna. Amen.